Giustamente l'attuale è un problema, quindi sei giunto al termine... E' tutto? Evviva! Tu stai indossando un po' Io stai indossando un po' Io stai indossando l'attuale amici C'era un'amica, ma abbiamo dovuto un palico di topo Quando inizierai un giorno a lavorare Attualmente gli farei scendere da questa casa Mi piace, mi piace E' proprio il conduttore della serata Alla piccola passa E' giustamente Noi abbiamo pensato a te Attenzione, attenzione Coppa di cielo! Con quale grazia, Ello Adizio regalo E' un po' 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 Ma io E' un po' Rao E' un po' Cal Kylie E' un po' E' un po' Inizio regalo E' un po' E' un po' a partire dalla cravatta attualmente sei invitato, obbligato a cambiare guarda che in tuta e cravatta sei perfetto le scarpe sono cogliate e non la mette che fai? sei perfetto guarda che quando hai legato te la metti o no, te la metti sì o no, te la metti o no, te la metti o no, te la metti o no non la butterà mai via la schiacciata la schiacciata non ce la pronti la boccia e abbiamo ancora pieni di vedere le perle allora, siamo sola io direi ora devi stare calma e la tua pantalone tip cut e la faccio sentire sì, sono quasi sicuro che è lo lecconella guarda, guarda, di filo è la leccasonella e lo leccasonella e lo leccasonella e lo leccasonella e lo leccasonella la ciccia la ciccia no la ciccia scassa oi Metti la tuta è bianca e si vede bene Gemino, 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 Gemino del Moco del Cù, papacu, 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 papacu Gemino vuole più bene al Momà che a noi attenzione attenzione e lo si sta per derudare e non lo sa che fa ma guarda il cartello il gemino ti ho buttato e lo metto adesso Morelli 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 e le bramano il pezzo eh sì ci fanno lì Oddio Rey voglio fare il fan Van Andate verso la petizione E' il Reality Non so stare senza te, salve che scorre bene e bene, ti amo, dai voglia di da te. Totalmente indipendente, non so stare senza te, salve che scorre bene e bene, ti amo, dai voglia di da te. Totalmente indipendente, non so stare senza te, salve che scorre bene e bene, ti amo, dai voglia di da te. Per me sia di sterro, potete entrare. Andate Pasquinelli ora che da Grossini perché il parola ti viene andato a salare. Grande Pasquinelli che da Grossini. La lora è lì, ti andò a salare. Il palletto è di lì, no, rimuovere. È un'ora rimuovere. Morelli, morelli, rimuovere. Non mi sembriare, zio. Dai, scopo alla usina, ma no, dai. Il panchetto è di, il tacco è di, non so che cazzo sia, faccelo sentire, forza. Faccelo sentire! Morelli, faccelo sentire! Oh, no, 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 no. Questo è passi di tutto. Lo sai è vero. Questo è passi di tutto. Mai stato possibile. Diccio una sua di merda. Oh, no, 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 no. Un saluto a tutti tranne a diamanti e ai fratesi di merda. Vai! Io stoppo!